Benvenuti a Veneto in Transizione. Oggi parleremo di Expo e delle opportunità che offre per la valorizzazione del nostro territorio. Venezia ospiterà un evento collaterale all'Expo di Milano e da maggio ad ottobre si terrà Acque Venezia 2015. Ne parleremo con Francesco Miggiani, responsabile delle relazioni istituzionali di Acque Venezia 2015. L'Expo è sicuramente un'occasione anche per il rilancio dell'economia e del turismo, con un programma di eventi davvero denso, come ci illustrerà il vicepresidente della Regione Marino Zorzato. Infine parleremo dell'immenso patrimonio che abbiamo qui in Veneto, le Ville Venete, con Gaia Passi, addetto stampa dell'associazione Ville Venete. Francesco, volevo cominciare con te chiedendoti appunto quale sarà il ruolo di Venezia nell'Expo, con un programma appunto di incontri di 6 mesi, eventi culturali, business, fiere, convegni. Bene, grazie Gaia della domanda. Il ruolo di Venezia sarà un ruolo molto importante. Come giustamente ricordavi poco fa, noi siamo una manifestazione collaterale di Expo 2015 e siamo totalmente focalizzati sul tema dell'acqua, che è un tema veneziano per eccellenza. Quindi sotto questo punto di vista, nel corso del semestre dell'Expo, presso il nostro nuovissimo padiglione, che è in via di ultimazione proprio in questi giorni, verranno condotte tutta una serie di manifestazioni di natura scientifica, di natura culturale, collegate alla vita delle aziende, di natura anche educativa, insieme a un'ampia esposizione comunque di prodotti e di eccellenze non solo del nostro territorio ma dell'intero sistema produttivo italiano. Quindi come si articolerà questo percorso tematico? Sì, questo percorso tematico è fisicamente articolato in una serie di spazi all'interno di un padiglione di complessivi 10.000 metri quadri. All'interno di questo abbiamo un'area molto importante che è l'area della ristorazione, abbiamo poi l'area della pesca, l'area in cui saranno rappresentate invece tutte le filiere e i distretti produttivi della Regione Veneto, l'area delle istituzioni, un'area che sarà invece popolata da aziende che hanno delle forti relazioni col tema dell'acqua che appartengono alla Repubblica Popolare Cinese, più una serie di spazi invece di natura istituzionale. Tutto questo verrà integrato poi con una serie molto importante di convegni, come ricordavo poco fa. Prevediamo un afflusso intorno alle 800.000 a 1 milione di persone nel corso dei 6 mesi dell'Expo. Villa Contarini sarà il fulcro del programma culturale. Ma la nostra speranza, la nostra voglia, la sfida è ritenendo che il Veneto lo è nei dati, ma sia la regione d'Italia che potrà crescere di più di tutti nei prossimi 20 anni nella sua offerta turistica e nella economia che il turismo produce, in un Veneto in cui la cultura e il paesaggio la fanno da padrona. La nostra voglia è di intercettare questi 20 milioni di turisti che dovrebbero, diciamo per Expo, 1 milione poi che speriamo vengano a Venezia, intercettati da questo grande evento attorno al tema dell'acqua. Intercettare questo mondo di turisti importanti, anche turisti economicamente interessati a noi, e fargli capire che il Veneto, che oggi ha 63 milioni di presenze turistiche, per 16 milioni di turisti che oggi già vengono da noi ogni anno, il Veneto che oggi cresce nel turismo, io dico, di città d'arte, cioè quel turista nuovo che dal mondo ci guarda e non solo viene al mare o in montagna da noi, ma va a vedere i nostri borghi, i nostri centri e anche le nostre ville, fargli vedere quanto abbiamo da offrire di bello che molte volte nel passato, a fronte anche del fatto che eravamo una regione ricca, non abbiamo valorizzato. Allora, perché Villa Contarini e non, diciamo così, la solita Venezia che già è molto nota? Perché Villa Contarini è un esempio delle 4.000 ville venete che abbiamo, sono delle bellezze, dalle palladiane e non, da quelle fatte dai nobili veneziani e non, da quelle che sono uniche al mondo. Non esiste una realtà al mondo che assomigli a questa nostra tradizione. Se penso che la Francia, in alcuni suoi territori, sui suoi castelli, no, che con molta simpatia per loro, visto uno, visti tutti, ma saranno belli, ma non come i nostri, fanno un'economia straordinaria, io non dico imitiamo, ma adesso è ora di far sì che questi 10 miliardi di PIL da economia turistica all'anno del Veneto diventino, come noi siamo convinti, in 20 anni 20 miliardi e quindi giovani, donne,
abbiamo qua con noi una ragazza che sicuramente ci dirà perché questo si deve fare, diventi un'economia bella, pulita, paesaggio, territorio, Veneto bello. Allora abbiamo scelto, e con questo mi chiudo, la Villa Veneta, le Ville Venete come brand da proporre a questo grande evento. D'altra parte, se dobbiamo nutrire il pianeta, la Villa Veneta nasce come strumento per creare economia allora agricola e industriale per nutrire il Veneto. Beh, cosa c'è di meglio di questo? Quindi la Villa Veneta sarà la vetrina dell'identità veneta e del modello veneto che ci ha differenziati fin dalla nascita di queste ville. Vediamo adesso l'intervista al presidente dell'Associazione Ville Venete, Alberto Passi, che ha ricevuto il premio Masi Civiltà Veneta. La Villa Veneta è tessuto connettivo del Veneto. Il 98% dei comuni del Veneto ha da 1 a 20 ville venete. Come si fa a non capire che sono un punto di riferimento certo, non solo storico, ma anche organizzativo della struttura economica della regione? Ricevere il premio Masi è un'emozione. Io rappresento tutte le ville venete. Il Veneto ha 4.300 ville. Io sono grato davvero ai miei conterranei veneti che si sono accorti che questa battaglia è in corso. Ecco, Gaia, in cosa consiste questa battaglia? Dunque, la battaglia dell'Associazione Ville Venete si combatte, diciamo, su 2 fronti principalmente. Il primo è quello della tutela di questi luoghi che sono un patrimonio straordinario del Veneto e dell'Italia intera e che al tempo stesso sono però dimore molto antiche, fragili e anche molto onerose, difficili da mantenere. Per questo l'associazione Ville Venete da molti anni lavora proprio con un costante dialogo con le istituzioni sia locali che nazionali proprio per cercare di ottenere le migliori condizioni anche fiscali perché i proprietari possano continuare a preservare questi luoghi e sempre più a valorizzarli. La valorizzazione è appunto l'altro grande fronte su cui lavoriamo, che passa naturalmente sempre di più anche dal turismo culturale. E nel 2014 avete siglato un importante accordo con il tour operator Viaggi dell'Elefante. Esatto. Diciamo che appunto ormai sono diversi anni che lavoriamo in questa direzione. Il 2014 è stato un anno molto importante perché il tour operator storico Viaggi dell'Elefante ha iniziato ad affiancarci proprio con l'obiettivo di proporre dei pacchetti turistici che coinvolgano le ville venete da una parte e naturalmente anche tutte le straordinarie bellezze che il Veneto offre, quindi parliamo anche di eccellenze enogastronomiche, parliamo delle straordinarie realtà artigianali che abbiamo e anche i numerosi servizi che gravitano attorno alle ville che quindi possono contribuire a proporre al turismo internazionale un'offerta straordinaria. Questo lavoro è partito dalla creazione di un brand inequivocabile che è il brand Ville Venete e dalla creazione di un portale turistico che è villevenetetour.it che diciamo raccoglie tutte le ville che oggi sono circa un centinaio che sono già aperte al turismo. Quindi questi sono stati i primi passi e stiamo lavorando proprio per creare i pacchetti turistici che andremo a proporre poi in tutto il mondo. Quindi sul portale c'è la possibilità sia di creare un itinerario ad hoc sia di scegliere uno degli itinerari che proponete, come per esempio? Assolutamente sì. Allora, appunto, il turista può creare il proprio itinerario scegliendo l'area geografica che preferisce. Ricordiamo appunto che le ville sono disseminate in tutto il Veneto e anche in parte in Friuli Venezia Giulia, quindi c'è un'offerta ampissima. D'altra parte proporremo noi stessi degli itinerari, per esempio c'è un itinerario molto bello che è quello che va dalle sorgenti del Sile alle ville palladiane, che racchiude un po' le 2 anime di questo progetto, quindi da una parte il paesaggio, il territorio, dall'altro poi quelle che sono le ville, ed è un itinerario che è stato tra l'altro premiato l'anno scorso, ha vinto il premio Turismo Cultura UNESCO 2014 e anche un premio, il World Travel Leaders Award, che ci è stato assegnato a Londra al World Travel Market alla fiera, quindi è stato molto apprezzato già come proposta, è solo uno degli esempi dei tanti itinerari che potremo fare sempre di più in tutto il Veneto.
E nel sito c'è anche la possibilità di vedere gli eventi che offre ogni villa. Naturalmente, perché appunto, come dicevo, le ville già aperte sono circa un centinaio. In queste ville succedono tantissime cose, quindi ci sono eventi legati che vanno dalle conferenze, eventi culturali, eventi enogastronomici, spettacoli teatrali, concerti, veramente un'offerta amplissima. Naturalmente gli eventi sono una bella occasione per entrare in questi posti e conoscerli più da vicino, tenendo presente che la villa non vuole essere la cornice ma la protagonista stessa dell'evento. Al tempo stesso poi appunto le ville hanno un'offerta che diciamo, riguarda tutto l'anno, non solo singoli eventi, ma una proposta di iniziative e di cose interessanti che si svolge durante tutto l'anno. Ecco, gli interventi di riqualificazione di Villa Contarini? Beh, molto impegnativi. Villa Contarini è una delle ville venete di proprietà della Regione Veneto. Da quando è di proprietà? Da quando qualche anno fa abbiamo ritenuto che il pacchetto Ville Venete, che l'offerta culturale fosse importante, abbiamo fatto investimenti direi di qualche milione di euro, quindi molto importanti, anche per creare quello che è il modello di quello che vorremmo fosse questa offerta nuova. Ma ci tengo a dire che al di là del valore straordinario culturale di cos'è la Villa Veneta, del nostro paesaggio, della nostra offerta che è l'unica così varia, perché l'altro argomento è siamo la prima regione d'Italia per numeri turistici, prima, battiamo Roma, battiamo Firenze, il Lazio, la Toscana, quindi giusto perché si sappia, il Veneto è la prima regione d'Italia, però quello che mi piace dire è che la parola turismo, cultura, paesaggio ha mai come oggi un valore economico di prospettiva, cioè noi abbiamo due aziende, le chiamo per semplicità così, che fanno la differenza in Veneto, il turismo e l'export. L'export traina l'impresa e il turismo ci promuove nel mondo. Queste due aziende sono destinate a crescere con le nostre capacità. E allora quando un turista giapponese, brasiliano, viene qua da noi e torna soddisfatto, e torna a casa soddisfatto, perché vede cose uniche dalla Villa Veneta, al nostro Veneto, i nostri centri, e mangia bene, ed è accolto bene perché la nostra ricezione è straordinaria, l'accoglienza veneta è unica. Quando torna a casa diventa promotore lui stesso di proposta turistica, ma soprattutto promotore anche del nostro brand. Quando una nostra macchina, un pezzo meccanico, va in Brasile o in Corea e funziona bene e va bene e parlano bene di quella macchina, quel prodotto diventa a sua volta un promotore del nostro Veneto. Allora è un mix virtuoso. Io credo che dobbiamo raddoppiare l'offerta turistica in 10 anni, 15 anni, raddoppiare il nostro export e il Veneto resterà non solo la prima regione d'Italia, ma la prima regione d'Europa, fra l'altro immaginando un Veneto bello, vivibile, dove l'acqua, il cibo, il paesaggio saranno i protagonisti del nostro stare bene. Ti devo interrompere per lanciare un istante la pubblicità, torniamo tra pochissimo. Bentornati a Veneto in Transizione, stiamo parlando delle opportunità che l'Expo offre per la promozione del nostro territorio. A questo proposito il progetto Oltre Expo come coinvolge l'intero territorio, Francesco? Allora, Oltre Expo coinvolge un numero molto significativo di eventi, di situazioni, di opportunità, di offerte gastronomiche e culturali presenti nel nostro territorio. Alcune erano preesistenti, altre sono state create volutamente in occasione di Expo. Ecco, il nostro compito sotto questo punto di vista è di mettere a sistema tutta questa serie di interessantissime opportunità e di comunicarle in modo efficace ai fruitori dell'offerta turistica della nostra regione. Quindi sotto questo punto di vista il padiglione Vega rappresenta un primo punto d'accesso non soltanto alle manifestazioni che verranno condotte all'interno del padiglione stesso, ma un punto d'accesso a un sistema di offerta molto ampio e molto ricco che intendiamo vada a beneficio di tutti. Ecco, un ruolo analogo lo svolgiamo per quanto riguarda i progetti del Comitato Expo Venezia, che sono
circa 60, quindi un numero assolutamente significativo, maggiormente concentrati intorno alla città di Venezia in senso stretto, ma che hanno un significato molto importante, che è quello sostanzialmente di rendere fruibili per i visitatori non soltanto la parte tradizionale di Venezia, ma soprattutto le zone, diciamo, più lontane dal centro storico, mettendo in atto sotto questo punto di vista un'interessante nuova ripartizione, un riequilibrio sostanziale dei flussi turistici. Quindi tramite sostanzialmente Oltre Expo da una parte e i progetti del Comitato Expo dall'altra, vogliamo veramente essere un punto di incontro, una vetrina, una finestra aperta a vantaggio dell'intera regione. Inoltre il padiglione dove si terrà Acque Venezia 2015 sarà un'eredità importantissima per la città di Venezia. Qual è il futuro di Venezia? Ecco, è un futuro sotto questo punto di vista molto interessante e molto stimolante dal nostro punto di vista, nel senso che il nostro è un progetto che parte nel 2015 ma si sviluppa perlomeno per i prossimi 10 anni. Quindi stiamo già lavorando a questo punto sulle varie offerte espositive che verranno portate all'attenzione del mercato nel 2016 e negli anni successivi. Il nostro intendimento a questo punto è quello di creare nuovamente un punto in cui l'economia del nord-est del nostro territorio possa essere valorizzata nel senso più pieno del termine, con iniziative che già venivano fatte e con tutta una serie di nuove proposte. Ci interessa in modo particolare posizionarci sulla parte, come dire, più innovativa, più avanzata delle tecnologie e della cultura. Gaia, invece come Villa Passi, di cui tu sei una degli eredi, come vi state organizzando nell'offerta appunto di eventi? Villa Tiepolo Passi è tuttora la casa della mia famiglia, però noi da molti anni apriamo la casa e facciamo moltissime attività legate appunto al turismo culturale. È un po' un esempio di quello che sempre più le ville stanno facendo in tutto il Veneto. Noi appunto ospitiamo il turismo culturale con visite guidate della casa e del parco, ma anche con la ristorazione. Per esempio abbiamo il nostro brunch tutte le domeniche all'interno della Tesa dei Tiepolo, che è una delle strutture all'interno della tenuta della villa, perché poi queste case hanno moltissime pertinenze e luoghi molto affascinanti all'interno. E poi c'è anche una parte molto importante che riguarda la nostra, come tante altre ville, legata all'ospitalità, quindi all'interno nel nostro caso di una foresteria che può accogliere i turisti. Ci sono molte realtà di questo tipo veramente inaspettate in molti casi, quindi sicuramente è un po' una realtà turistica davvero un po' nuova, perché tutte queste case hanno quello che noi chiamiamo il genius loci, che è proprio un'anima, uno spirito molto particolare che le contraddistingue. Quindi non sono hotel, non sono musei, ma sono proprio luoghi vivi e che sempre più torneranno a essere vivi anche attraverso tutte queste attività. E in vista dell'Expo, quali sono invece le attività come associazione? Allora, in vista di Expo noi appunto abbiamo con la Regione insomma questo bel progetto di rendere le ville protagoniste a partire da Villa Contarini, che sarà un po' la porta d'ingresso, come dicevamo prima, e che poi appunto speriamo sia la porta d'accesso poi a tutte le ville del territorio. D'altra parte saremo anche per un periodo a Milano ospiti di Confartigianato nella settimana dall'1 al 5 ottobre, per alcuni giorni appunto di eventi, iniziative in cui saranno anche presenti le ville con i loro prodotti, perché c'è appunto tutta una storia legata all'enogastronomia di villa anche molto interessante. Quindi insomma sicuramente anche per le ville l'Expo sarà un'opportunità davvero molto molto importante. Invece a Villa Contarini sappiamo che ci sarà appunto un programma intensissimo di eventi, no? Il programma sarà intenso e andrà ovviamente dall'offerta musicale, dall'offerta diciamo pittorico-culturale, dall'offerta ovviamente convegnistica. Ma mi preme stimolare un po' la curiosità o il perché abbiamo scelto anche le ville come elemento fondante di questo nostro progetto. Intanto, come dicevamo prima, vogliamo metterle in rete come offerta, cioè non è più la villa che si propone da sola rispetto al mondo. Il mondo è troppo grande perché qualcuno di noi possa andare da solo a offrirsi, quindi la rete e la voglia di stare assieme. Ma io cito 3 momenti della mia esperienza di questi anni che mi hanno convinto che questo non sia solo necessario, ma che sarà la rivoluzione del Veneto del futuro. La mia prima uscita da assessore alla cultura fu un invito che ebbi in Turchia appena eletto, perché la Turchia, Istanbul allora, stranamente non essendo europea, ma fu premiata per essere quell'anno, nel 2010, capitale della cultura d'Europa. Quello che oggi è Matera, quello che fu Parigi, eccetera. Bene, loro hanno chiuso il loro anno
con una mostra sulle ville del Palladio. Cioè hanno fatto un mese di eventi sulle ville palladiane. Allora la prima domanda è: ma se in Turchia chiudono l'anno della loro capitale della cultura sulle ville palladiane, beh, forse il tesoro nostro vale qualcosa. Poi sono andato qualche mese fa, durante il semestre europeo di presidenza italiana, a Bruxelles, e nel piano nobile hanno scelto di esporre tutte le foto e tutte delle nostre ville venete come elemento di cornice di questi palazzi meravigliosi. Quindi merito nostro come italiani di averci proposto, ma loro di aver colto il messaggio. E da ultimo, non so se qualcuno di voi ha mai guardato, ma vi capiterà, per TV, che so, la casa di Obama, la Casa Bianca, o le ville del sud dell'America, quelle degli Stati Uniti, e quelle sono ville copiate esattamente dalle nostre ville palladiane. La Casa Bianca è una villa veneta rifatta pari pari in America. Ma perché hanno scelto quel modello? Perché hanno ritenuto allora, dopo aver fatto uno studio importantissimo, non fu una cosa banale, che l'unica, virgolette, repubblica possibile da imitare in quegli anni per gli americani che nascevano era la Repubblica Veneta. Allora, quei 20 milioni che verranno qua, se noi questo ricordo glielo trasferiamo e quando torneranno in America dicono: ah, la mia è una copia, adesso mi vado a vedere l'originale, noi abbiamo i 4.300 originali, il mondo ha le copie, dobbiamo stimolare la volontà di venire qua da noi a vedere gli originali. Siccome poi chi viene sono i ricchi, facciamoli gustare il nostro mangiare, il nostro cibo, spenderanno da noi li facciamo contenti e noi siamo contenti. Ecco, è importante però ricordare che questa offerta turistica non si rivolge solo agli stranieri, ma anche agli stessi veneti, agli stessi italiani che hanno appunto questo patrimonio dietro le porte di casa, giusto Gaia? Sì, assolutamente, infatti è bello vedere come davvero chi entra magari per la prima volta in questi luoghi, sia che si tratti magari di uno straniero che arriva da lontano e non si aspetta di trovare tutto ciò, sia che si tratti magari della persona che ha sempre vissuto a pochi chilometri, che magari ha sempre visto queste case, ci è sempre passato davanti. In entrambi i casi c'è sempre una grande emozione nel trovarsi in luoghi così particolari, così unici davvero, perché è qualcosa che non si trova da nessun'altra parte al mondo, e è importante anche perché le ville sono una diversa dall'altra, ognuna ha la propria specificità, ognuna ha la propria bellezza, quindi veramente si possono visitare una dopo l'altra senza stancarsi mai, e questa è anche una cosa davvero, davvero bella. Anche perché per stimolare lo sviluppo del turismo, che rappresenta già il 10% del PIL, bisogna per forza andare a cercare delle nicchie che ancora non sono state. Ma se pensiamo che qualche volta si va a Roma alle scuderie del Quirinale a vedere una mostra del Veronese o del Tiepolo o del Tintoretto, e potrei continuare, e magari vediamo i modelli delle ville palladiane in giro per il mondo con le code fuori, e noi abbiamo qua le ville palladiane, le ville venete, il Tiepolo, il Tintoretto, il Veronese, cioè abbiamo un patrimonio straordinario, come dicevi giustamente tu, rivolto ai turisti, anche a noi veneti. Ma l'obiettivo vero qual è? Fare economia pulita. Parliamo tutti dell'economia del futuro. Non è che il turismo sia, perché nell'immaginario collettivo, è un turista che viene qua, che spende, ma è economia, è l'artigiano, è il commerciante, c'è un sistema che ha 10 miliardi di fatturato da turismo e noi vogliamo diventino 20 miliardi, cioè 20 miliardi è il 20% del PIL veneto, del prodotto veneto. È un'enormità, ci lavorano tutti dietro, il restauratore, il giardiniere, quello che fa le tende, cioè è un'economia bella. E per i veneti non è solo che rioffriamo un patrimonio che qualche volta non conoscono, ma rioffriamo un Veneto più bello che abbiamo negli ultimi anni qualche volta che rovinato, perché se tutti noi diciamo c'è un rischio idraulico, c'è un rischio ambientale, abbiamo occupato troppo Veneto, per poterlo rifare bello ci vogliono anche le risorse, le economie e l'interesse a farlo. E allora questo è il progetto che ci siamo dati, assieme a quello, al lavoro su Venezia, e l'acqua era Venezia, alla qualità del cibo che noi abbiamo, alla bellezza della vita veneta, perché vorremmo che questa offerta si spandesse nel Veneto. Venezia è un brand meraviglioso, Venezia è il primo brand al mondo, ma Venezia è densa.
di turisti, difficilmente ne comprimiamo ancora dentro là. Allora qualifichiamo l'offerta veneziana, che è importante, facciamola ancora più di qualità se vogliamo, e distribuiamo in questo Veneto meraviglioso flotte di veneti e non solo veneti, italiani e non solo italiani, che si godano il nostro Veneto meraviglioso. Bene, ringrazio i nostri ospiti, invito tutti i telespettatori ad andare a scoprire il patrimonio delle Ville Venete e visitare Acque Venezia 2015. Continuate a seguirci sulla pagina Facebook del programma Veneto in Transizione e vi do appuntamento alla prossima puntata.